Musica Continua a Dosi Massicce l'offerta culturale dell'Umbria al Todi Festival con Elena Bonelli, interpreta Brecht, al Festival delle Nazioni di Città di Castello suona immagini della Grande Guerra. E prosegue a Todi il festival tutto dedicato al teatro. Nella sala Jacopone ieri è stata la sera di Elena Bonelli, interpreta Brecht, uno spettacolo affascinante, tutto dedicato all'universo del grande drammaturgo tedesco. Nelle immagini Elena Bonelli che è cantante e attrice, in questo caso a Todi è stata una performance a cavallo tra parole e musica. In scena le più belle canzoni del drammaturgo e poeta tedesco. La direzione musicale è stata affidata a Cinzia Gangarella mentre Patrick Rossi Gastaldi ha firmato la regia.